Mino Raiola, pronto Mino? Mino Raiola! L'inno europeo! Vota Mino! Vota Mino! Ciao Vota Mino! Volantino di Mino! Sono in strada, sto facendo volantinazzo per la mia candidatura Tieni bella ragazza, tieni a Volantino e vota Mino, che fa anche rima Ti voti Mino, ti faccio passare notte di sesso con Miu Zugadura e Pugba, che se la allungo da qua a là tre gambe Pugba mai visto una cosa così, brava Vota, vota Dai Mario, forza, facciamo in fretta Mino, non c'ho voglia di dare in giro sui volantini figa Tu non giochi mai come cazzatore almeno fai PR da discoteca che ti va bene, ti viene bene se tu dai 10 volantini io ti do free drink Vota Mino, vota Mino per la presidenza della FICA FICA No, è FICA Divinse Mino Raiola le elezioni, diventa FICA per essere più vicino ai giovani più attraenza piace molto più tanto FICA, è già una sigla approvata già approved FICA, federazione internazionale, cazzatori altrante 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 vuol dire non solo di cazzatori anche di altri dirigenti, giugduri, allenatori tutto, Mino rappresenta tutto io più grande presidente del mio ruolo non come Blatter che Blatter è merda ha ragione, non è merda è merda vecchia è merda secca comunque lei sta promettendo dei favori agli italiani che la voteranno certamente se Mino diventa presidente tutti i miei giugatori le naturalizzo immediatamente italiani non si può se l'Italia vuole Ibra Ibra, Mino lo fa diventare italiano ma non è possibile se vuole Pogba Pogba, Mino lo fa diventare italiano ma soprattutto Barotello lo fa diventare tedesco tanto sta sulle balle a tutti in Italia forse Mario, vai con volantino adesso voglio provare il mio primo discorso di presidente che se vengo devo essere di pronto si ma lo fa in inglese per curiosità che cazzo dici? amico io rappresento tutti io parlo sette lingue con me contemporaneamente io posso fare discorso in qualsiasi lingua ok? sta a sentire sentiamo hello goodbye to tutti oltrendemente anche i germani spagnoleschi ho la cicca e anche la caramella dance by poliziai and shish my mother crying in the tv the cats is on the table the fika is under mon amour to the fell toilet adesso vi saluto vado avanti a fare propaganda votamino votamino altrimenti sei un cretino votamino per cambiare altrimenti sei un maiale maiale grosso e puzzolente come di platini che puzzone perché francese non si fa neanche i bidetti votamino votamino altrimenti sei un cretino vota altrante vota altrante che bella propaganda